I colori esistono ovunque e in tutte le lingue. Interessante, no? Colori. Che colore preferite? Il rosso. Red. Giallo. Yellow. Yellow. Blue. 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 Nero. Black. Black. Bianco. White. White. O magari arancione come l'arancia. Arancione. Orange. Orange. Marrone. Brown. Brown. Viola. Purple. Purple. Verde. Green. Green. Rosa. Pink. Pink. Grigio. Gray. Gray. Quest'anello è d'argento? Argento. Silver. Silver. No. È d'oro. Oro. Oro. Gold. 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 Grazie a tutti